Quando io ho incontrato Vedova, qualche anno prima che morisse, lui non vedeva più nessuno, cioè noi dovevamo fare questa conversazione sul nono, perché 30 anni prima, perché ormai parliamo di questi anni, io incontrai, avevamo fatto sul nono, io organizzavo dei concerti, stiamo parlando del nono muore nel 90, Luigi Nono, compositore. No, qua faceva, la musica l'ha fatta qui sopra, tra qui e lì, insomma, questo è il suo spazio. E, allora, avevamo fatto una rivista, sì, fotocopiata, musica attuale, facevamo a Bologna, abbiamo presentato questa rivista un anno dopo che è morto Nono, io mi stavo occupando già di lui, eccetera, eccetera, quello che poi è uscito il libro, e insomma, avevamo appena presentato questa sorta di rivista, io avevo l'unica fotocopia di questa rivista, perché avevamo fatto 30 copie, avevamo fatto a Bologna, perché doveva essere stampata, poi non è stata mai più stampata, è rimasta così. Io avevo la mia copia e chi mi vedo tornando a Piazza Nerone davanti alla chiesa dei Frari, sul portone dei Frari, all'ingresso dei Frari, lì dove sta anche l'archivio di Stato, c'era un taglio di sole così, saranno state, era maggio, fine maggio, insomma c'era una luce 5 del pomeriggio, 4 e mezza, luce vedo Vedova che era 1,90 m con Anna Bianca che era 1,50 m, cioè questi due. Vedova non lo si vedeva frequentemente per strada, insomma, si vedeva qualche volta a qualche concerto, era raro, insomma, era raro, stava sempre in giro. E insomma, come lo vedo, dico, maestro, mi sono fatto coraggio un po', e dico, abbiamo appena presentato questa, lui è un po' al cuore la storia di Gigi che se n'era andato così presto, no? Se n'era molto, amici. E allora mi fa, dice, ma sai che Gigi quando veniva nel mio studio non guardava mai i quadri dritti, lui non si metteva mai in una posizione frontale, si metteva sempre di traverso. Evidentemente lui diceva, no, non diceva, lui diceva, guardava sempre i quadri di traverso, a me sta roba mi aveva sconvolto, cioè, non perché effettivamente la musica si ascolta in maniera diagonale. E dico, maestro, ma possiamo parlarne di questa cosa? Sarebbe interessante, io sono curioso. E lui mi dà un numero di telefono a cui io ho chiamato per anni e non rispondeva mai nessuno. Sì, sì, certo, ecco lui qua, chiama quando vuoi, sono solo a Venezia, cioè, andiamo a parlare di Gigi. Sono andato avanti una decina d'anni, insomma, cioè avevo provato, poi ci avevo perso tutte le speranze. Poi quando sono andato a insegnare in accademia incontro Fabrizio Gazzarri, che era appunto che insegnava con Vedova, con Gigi Viola nell'aula Vedova. Cioè, diventati carissimi amici, io a Fabrizio ho detto, Fabrizio, io ho sta cosa in sospeso, io con Emilio devo parlare di sta roba di Nono che guardava i quadri di traverso, cose che lui cominciava a raccontare, perché è una cosa molto singolare. E quindi mi aveva detto Nicola, dice, ma sai Emilio adesso sempre meno, poi sempre più, non vuole più vedere nessuno, c'era una troupe, insomma, è arrivata una troupe tedesca che dovevano registrare, concordata 2 anni fa, 2 anni prima, contratti, c'è stata qua una settimana e lui non voleva registrare, insomma, c'era questa storia. Insomma, sta di fatto, passano un paio d'anni, Fabrizio mi chiama una sera, dice, guarda Nicola, domani ti aspetta alle 10, beccala stavolta e io faccio di tutto per essere là alle 10 da Vedova, entro dentro, eccetera, eccetera, e appunto parliamo di questo, magari poi quando passeremo sotto vi faccio vedere proprio dove questa storia si svolgeva. Però lì in quell'occasione io ero anche andato perché noi stavamo organizzando una cosa di Nono in accademia, io stavo organizzando l'Eterno e io ho fatto un colpo di mano per dire, maestro, ma noi stiamo organizzando questa cosa, non è che fa un salto così viene a dare un salto, no, io in accademia metto più piedi, sapete, io l'accademia ha fatto ferro e fuoco quando è che è stato io a Venezia, e quando io ero arrivato a Venezia 76, 77, e l'occupazione dell'accademia, tutti, ho detto no, io credo solo al fatto che ci sia, c'è un posto, possibilmente se c'è una lavagna, c'è dei fogli di carta, uno si trova lì, comincia a disegnare e ci trova qualcun altro che passa, questa è l'accademia, questa è una cosa che di fatto praticavamo, no? Però è la nostra condizione, no? Cioè ci si trova a incrociare e c'è qualcuno che in qualche modo sta facendo qualcosa o può fare qualcosa e qualcun altro che è lì pronto a raccogliere. Non è che è un po' questa condizione dei caminantes, no? Delle cose così. Allora, io direi, siccome siamo in questa condizione, siamo davanti alla biblioteca, che è il nostro punto di ritrovo, però il nostro punto di partenza sarà un altro. Però vi voglio dare una mentale, che è una questione che riguarda il tempo, che è la cosa più preziosa che esiste, cioè noi siamo solo tempo, gli esseri umani, per il resto tutta materia organica, cose che va via.
Noi siamo solo, infatti ce lo siamo inventati il tempo in qualche modo, però la questione è che noi da almeno 3 secoli, da Cartesio, noi sostanzialmente, già prima insomma da Galileo, un po' abbiamo girato il tempo, cioè noi siamo stati, veniamo educati, sì a scuola, ma soprattutto la nostra società industriale, cioè la società che sostanzialmente è rivolta a produrre oggetti manufatti che in qualche modo aiutino l'uomo o sostituiscano l'uomo, eccetera. Quindi il discorso delle macchine, che naturalmente diventa sempre più lontano dalla natura, perché Leonardo studia il volo degli uccelli e inventa già dei sistemi per volare. Insomma, poi a un certo punto noi questi uccelli li abbiamo creati e ci muoviamo così, insomma. Quindi, però c'è il fatto che da Galileo, insomma, comunque dal 600, noi dal tardo Rinascimento, noi sostanzialmente abbiamo spostato il tempo e lo abbiamo proiettato nella direzione contraria, cioè noi ci muoviamo, sappiamo tutti dov'è che sta il nostro passato. Noi come siamo collocati nel presente? Davanti a noi o dietro di noi? Passato alle nostre spalle, giusto? Noi siamo qua, tra virgolette, il presente del presente, e davanti a noi c'è il futuro. È la più grande cazzata che si possa fare. È questo che bisogna insegnare, attenzione. Gli antichi, ma non solo gli aborigeni australiani, ma anche i greci, ma anche nel Piero della Francesca, anche Leonardo, l'idea del tempo è un'idea completamente girata. Allora, il futuro è alle nostre spalle. Noi siamo davanti a noi, quindi c'è, anche Sant'Agostino lo dice, cioè il presente del passato, il presente del presente, il presente del futuro. Che Sant'Agostino poi dice una cosa importante, cioè il tempo che cos'è? Se nessuno me lo chiede, lo so, se qualcuno me lo chiede, non lo so più, una verità. Perché noi siamo collocati nel tempo in questo tipo di posizione, cioè siamo in una posizione in cui quello che è davanti a noi è un eterno presente da cui noi ci allontaniamo, perché noi entriamo nel futuro camminando all'indietro, cioè noi ci dobbiamo immaginare come i gamberi. Questo capite che cambia, è tutto, Io adesso sto insistendo sempre di più negli ultimi anni su questo, perché la chiave è qui, credo di averla, cioè è una chiave, cioè per la musica sapete, ma non per la... noi siamo collocati, il futuro può essere solo alle nostre spalle. Perché? Perché sostanzialmente, intanto noi possiamo entrare nel tempo all'indietro come i gamberi, con una certa, se cammini all'indietro, per quanto veloce tu puoi, il mito della velocità, cioè la velocità delle macchine, tutto quello che abbiamo costruito sulla velocità, un'accelerazione tale fino al punto che abbiamo raggiunto il tempo reale, cioè ormai siamo andati anche oltre, insomma, fra un po' andiamo oltre la velocità della luce, eccetera, eccetera. Tutta la velocità, quindi, tutti questi 3 o 4 secoli sono stati costruiti sulla velocità, perché per questo dovevamo spostare il futuro davanti, perché lo dovevamo prevedere, vederlo prima. Questo naturalmente alimenta un delirio di onnipotenza che ci ha reso dei, tra virgolette, o almeno crediamo, una grande illusione, però ha molto a che fare sia con la prospettiva e con la proiezione mentale. Allora significa che se noi entriamo nel futuro come i gamberi, camminiamo all'indietro, quindi l'ideale oggi sarebbe proprio fare tutto un percorso camminando all'indietro. Bisognerebbe allenarsi a camminare all'indietro. Uno, perché da dietro c'è sempre il mistero, no? Gli dei stanno dietro. Ma davanti è il grande problema del davanti, perché il vero problema non è il futuro per l'uomo, è il presente e il passato. Perché in realtà noi, mettendo il futuro davanti, guardiamo sempre oltre e in realtà non viviamo neanche il presente. È come quando camminiamo, noi guai se guardassimo i piedi mentre camminiamo, inciamperemo continuamente. Quindi è bastato spostare la proiezione e dire che quello è il futuro. Però questo ci crea grossi problemi, perché siccome davanti a noi l'informazione, i segnali, i messaggi, cioè la realtà non è ferma, si muove continuamente, noi siamo continuamente distratti. Io adesso sto guardando quella cosa lì, arrivo al vaporetto, questo vaporetto si mette in primo piano, diventa, diciamo, un segnale che emerge da un fondo
e quindi inevitabilmente attrae la mia attenzione, perché c'è il problema dell'attenzione, che l'uomo non è onnipotente perché insomma, può vedere una cosa, due o tre cose per volta, dopodiché non guarda più, non vede più, insomma, non sente più se ci sono troppi segnali, c'è l'entropia, insomma. Però c'è quindi il problema del presente, essere presenti, ma poter guardare continuamente in faccia il passato, che non è una condanna, è una cosa straordinaria. Cioè il presente del passato è questo, cioè presentarlo perché lo si presenta davanti a noi, ma solo in questo modo, ragazzi. Io avrò necessità di avere una retina, mettere degli occhiali, avere delle buone diottrie, perché sennò quella finestra lì ai beni stabili, a Santa Eufemia così, io non la vedo neanche. Cioè io ho bisogno di tenere lo sguardo sempre vigile, perché deve guardare il più lontano possibile. Un presente che si allontana, attenzione, ha a che fare con la memoria. Per questo non abbiamo memoria. È inutile che organizziamo la giornata della memoria, cioè diventano solo celebrazioni, capite? Ma perché? Perché li abbiamo dietro, sono passati. Invece no, devono stare, che ripeto, non è una condanna, perché dal punto di vista religioso potrebbe, ma non è così. Però guardate che questa è la questione dell'icona, cioè lo sguardo fisso, perché il passato a questo punto, il presente che diventa passato, da cui noi ci allontaniamo dal passato, ma il passato è sempre lì, lo possiamo sempre guardare. Bisogna che teniamo gli occhiali ben puliti, cioè bisogna che teniamo gli occhi con una retina allenata. Questa è la memoria. Cioè il poter guardare in qualcosa da cui noi ci allontaniamo, ma è viva perché io riesco a guardare quella finestra. Magari se io fisso lo sguardo, riesco addirittura a riconoscere quelle persone che stanno sul ponte. Quindi lo sguardo, il guardare, che non è solo il vedere, come l'ascoltare non è solo il sentire, c'ha di mezzo il problema dell'attenzione, cioè della messa a fuoco. Quindi noi, ma questo ve lo chiedo, insomma, credo che sia abbastanza sconvolgente mentalmente, però spiega un casino di cose, cioè ci fa entrare nella realtà in maniera diversa, prima di tutto con un tempo, cioè come faccio io a fermare la velocità, l'accelerazione di tutto quello che ho messo davanti a me? Non so mica più fermarlo, posso passare uno schegge, vado sulla Luna, vado su Marte, ma la mia condizione è quello di stare, tra virgolette, diciamo fermo, ma di stare in una posizione umana che permette però allora a questo punto di poter essere nel presente guardando e sempre allontanandomi dal passato attraverso la memoria e quindi attraverso anche il ricordo. Ricordare vuol dire cordare due volte, fare un nodo alla corda, come accordare significa tendere o allentare una corda, quindi le parole, i temi che sono ma solo nel momento in cui io sono presente a me stesso. Quindi ho bisogno di nutrire il presente per essere presente a me stesso, che non significa, cioè meccanicamente significa stare fermi, ma significa attivare quello che è la nostra potenza, che è la potenza immaginativa, dello sguardo, dell'ascolto, e questo è il motivo per cui abbiamo gli occhi davanti a noi, è una posizione parietale frontale, e invece le orecchie sono a 180 gradi, perché in realtà io il futuro non lo posso vedere, non lo posso guardare, ma lo posso ascoltare. Il futuro è fatto di suoni, il mondo si ascolta, non si vede. O meglio, vedendolo in questa maniera, lo abbiamo intropizzato in maniera tale che quelle case che hanno tutta una storia, Palazzo, cioè Fortuny, il Palazzo Stucchi, il Mulino Stucchi, pensate quanta farina è stata fatta lì, tutta l'Italia faceva, questo era il mulino di tutto il nord Italia, austriaco, quindi, cioè, ma tutte ste robe, capite, sono accumuli di mattoni, capite, cioè tutto perde memoria, perché in realtà noi l'abbiamo buttata alle nostre spalle. Questo ha delle implicazioni incredibili dal punto di vista anche non di quello che siamo fuori, quello che siamo, anche la psiche noi l'abbiamo buttata alle spalle, l'inconscio. Freud appunto ha fatto una pattumiera, meno male che c'è stato Jung che ci è andato a mettere le mani dentro, che ha inventato la raccolta differenziata, no? Jung, Quindi Jung è l'ideologo della raccolta differenziata. Dici, tu metti le mani nella spazzatura, se cominci già a differenziare, vedi che dalla puzza che può creare,
che era l'inconscio per Freud, la libido, eccetera, eccetera, guarda che invece puoi ottenerne energia e ricchezza, cioè puoi rigenerarti attraverso i rifiuti. Freud, Jung e quindi tutti gli archetipi, eccetera. Quindi questa posizione, questa collocazione dell'uomo nello spazio riguarda il tempo, che noi ci posizioniamo nello spazio, ci direzioniamo nello spazio, ci collochiamo, ma attenzione, lo siamo perché abbiamo un rapporto col tempo, in quanto esseri umani. Gli animali probabilmente non hanno questo problema, non si pongono le domande, ok? Che è legata al fatto che noi abbiamo il cervello più pesante rispetto alla massa corporea. Cioè noi esseri umani siamo qua perché probabilmente, cioè la nostra funzione qual è? Cioè, insomma, quel pezzo di pietra probabilmente è molto più importante nel cosmo di tutti noi messi insieme, ma la nostra funzione è quella di sviluppare la massa cerebrale. Abbiamo la massa cerebrale più pesante, che non significa essere più intelligenti, naturalmente. Noi confondiamo sempre il peso con la qualità, però noi siamo attrezzati a questo, cioè quindi a farci delle domande, a interrogarci su cose che possono apparire completamente inutili. Per questo abbiamo creato il linguaggio, abbiamo questo linguaggio che è sempre più, abbiamo creato tutte le lingue, la Babele, eccetera, eccetera. Quindi questo appartiene al fatto che la nostra funzione è una funzione corticale. Corticale vuol dire il terzo cervello, oltre la bilateralità, perché noi siamo costruiti sul 2. Quindi il 2 può essere un dialogo, ma normalmente è uno scontro, un'opposizione. Per questo ci ammazziamo fra di noi. Per questo siamo fondati sul conflitto del fratricidio. Cioè ciò che è immediatamente vicino a noi è il nostro nemico. Se non lo è, lo facciamo diventare. Pensate a tutte le pratiche umane, associative, a cominciare dalla famiglia, ma adesso la politica, vedete, cioè c'è sempre... Adesso Conte, Di Maio, prima c'era Renzi con Zingaretti, cioè, poi Berlusconi, cioè, capito? Siamo condannati a questa bilateralità perché in realtà abbiamo perso la funzione, perché la bilateralità vuol dire il nostro cervello, quindi noi siamo fatti perché funzioniamo due mani, mano destra, mano sinistra, due occhi, due orecchie, eccetera, eccetera, tutto, siamo costruiti sul 2, ma questo 2 insieme a una terza funzione gli emisferi costruiscono il terzo cervello. Noi abbiamo 3 cervelli, non 2, e il terzo cervello è proprio la corticalità, cioè la sfera corticale. Significa i 2-3 mm di corteccia cerebrale, proprio come l'albero. L'albero, la corteccia ha la funzione fondamentale, perché è quello che praticamente ossigena la linfa, cioè prende l'ossigeno, prende l'acqua, prende l'umidità e nutre la linfa che parte dalle radici per tutta la pianta, cioè il midollo praticamente. Ma la corteccia, che diventerà poi tronco duro, questo Leonardo, trattato della pittura, che diventerà cervello arcaico, che nel caso del cervello diventa cervello arcaico, cioè stratificato, e quindi un anello, no, del tronco. La corteccia però ha una funzione fondamentale perché è elastica, è la parte elastica del cervello. Quindi noi dobbiamo sviluppare, noi siamo qui in quanto esseri umani, che non siamo nati adesso, cioè noi nel calendario siamo nati, voi siete molto giovani, sono molto più vecchi, eccetera, ma noi siamo nati 2,5 milioni di anni fa, Cioè ognuno di noi, quando uno dice noi dobbiamo scrivere sulla carta d'identità 2,5 milioni di anni, l'essere umano. Perché noi nei 9 mesi di vita intrauterina, attenzione, facciamo filogeneticamente tutto il percorso da quando noi siamo nati, 2,5 milioni di anni. Ognuno di noi ha 2,5 milioni. Ma attenzione, non solo biologicamente, come creature, come frutto della biologia, cellule, apparati, sistemi, no, ma anche la coscienza. E questa è la grandiosità di Jung, Cioè la nostra coscienza, attenzione, nasce col nostro essere. Quindi in realtà tutto ciò che noi, ecco il discorso dell'eterno presente, tutto ciò che noi viviamo in questo momento è sempre nuovo, ma noi l'abbiamo già vissuto. Questa luce, questo calore, questo sguardo, queste parole, capite? Abbiamo un patrimonio
Questo ci fa interrogare sulla nostra funzione, capite? E quindi e qui c'è il discorso del tempo. Come facciamo noi a fare un viaggio intrauterino in 9 mesi di 2 milioni e mezzo di anni? È impossibile. Se non come ha fatto Einstein. È la luce, la velocità della luce che cambia. Noi nel grembo materno viaggiamo alla velocità della luce. In questo senso siamo un essere di luce, siamo un punto di luce, perché viaggiamo alla velocità della luce. Quando atterriamo, nasciamo all'aria, atterriamo alla bassa frequenza. E infatti la luce viaggia a 300.000 km al secondo, anche questo Leonardo, Il nostro maestro è Leonardo, tutto il resto tutte stronzate ragazzi, cioè punto di Leonardo, cioè uno prende la Bibbia e prende Leonardo per la conoscenza. Dopodiché perché è ancora tutto da fare, capite? Tutto da vedere, c'è tutto lì, trattato di Pitagora. Quindi, allora, la luce 300.000 km al secondo, ciò che noi con la retina, abbiamo una retina incredibile che si è sviluppata in 2 milioni e mezzo di anni, l'orecchio, il suono viaggia a 300 metri al secondo. Questa è una scala. E allora Leonardo dice, come le onde del grano, così le onde dell'acqua, e così le onde dell'aria, e così del suono e della luce. Guarda le onde del grano maturo, vedi le onde dell'acqua. Quell'acqua è come il movimento dell'aria, quell'aria è suono ed è luce, cioè è una scala. Tu passi da ciò che vedi sul grano a quella che è la velocità della luce. Questo è il rapporto tra 300 metri al secondo e 300.000 km al secondo. E noi abbiamo elaborato strumenti che contemporaneamente ci permettono di ascoltare adesso le mie parole con la velocità del suono, per cui se vi allontanate un altro po' non ci sentiamo più, però c'è il microfono adesso che abbiamo la registrazione, capite? Il tempo, no? E la velocità della luce. Quindi la luce è un suono ad alta velocità, il suono è una luce in bassa frequenza, a bassa velocità. E noi stiamo in mezzo, e così i profumi, così. Quindi tutti i sensi, gli apparati che noi abbiamo, viaggiano a una certa velocità, per una precisa, perché ci danno tutta una serie non solo di informazioni, ma nutrono quello che è il nostro bios, ma anche la nostra coscienza, cioè la nostra esperienza. Coscienza vuol dire, Leonardo sempre, ciò di cui facciamo esperienza. Questa era la scienza naturale, cioè ciò di cui facciamo esperienza. Noi una cosa la possiamo anche chiamare per nome, ma se non sappiamo che cos'è o non la conosciamo, cioè non è scienza. La scienza non è quella che fai l'esperimento, dopo è diventato questo scienza meccanica, ma la scienza naturale è ciò di cui noi facciamo esperienza. L'esperire naturalmente passa attraverso il logos, attraverso la parola, attraverso il discorso, perché per costruire, anche il logos è questo, ma passa soprattutto attraverso il nostro rapporto con la realtà. Quindi per esempio anche le nostre emozioni, le nostre sensazioni legate ai sensi, in realtà ci permettono di sviluppare delle emozioni. Emozioni, emos, vuol dire far entrare in circolazione le sensazioni nel sangue. Le emozioni hanno a che fare col sangue, cioè con la nostra struttura ematica. Quindi capite che il rapporto con la realtà, la rappresentazione, è un rapporto incredibile. Ecco il discorso della vita, ma non è la sua spiegazione, spiegare, togliere la piega, no, non basta semplicemente spiegare un foglio o ripiegarlo, le pieghe stanno sempre lì e le dimensioni stanno proprio in quelle pieghe lì, perché sono i punti che uniscono, possono essere punti che separano, ma possono essere punti che, attenzione, servono per esempio anche a ricoprire, a nascondere. Quindi non è detto che la realtà, solo perché davanti a noi, è evidente.
Quindi capite allora gli strumenti che noi abbiamo e quindi anche il desiderio, la mancanza delle stelle, cioè questo fatto di toccare le stelle con le mani, il desiderio, il fatto di cercare di prendere le stelle ma non riusciamo a prendere con le mani, però noi siamo mossi verso questa direzione, cioè il poter apprendere, prendere, qui le mani hanno un ruolo fondamentale. Allora questo è legato, cioè da oggi non potete più entrare nel vostro futuro guardandolo davanti, lo dovete spostare dietro, che non è un'operazione semplice perché vi può anche far cadere all'inizio, perché ci si può inciampare, perché bisogna entrare con circospezione. Qualcuno dice perché lì ci sono gli dei, però per esempio c'è il mito fondante della musica, uno dei due miti fondamentali della musica, che è il mito di Orfeo ed Euridice, che racconta proprio questo. Sapete, no, del Orfeo, incantatore di arpa, un grande suonatore di arpa, che con la musica anche gli dei lo stanno ad ascoltare, perché nella teoria armonica greca, che però ha a che fare molto con la teoria indiana, ha altra cosa, scusate, noi sempre i greci, poi veniamo, eccetera, poi sono gli egizi, no, noi veniamo dall'India, ok? Gli arabi, tutte queste cose, cioè questa è tutta roba ciarpame di 2000 anni, bisogna, attenzione, andare ai testi vedici, andare in India, quindi le matematiche, i numeri, lo zero, eccetera, viene tutto dall'India. Poi queste sono tutte le culture che attraverso la Mesopotamia hanno portato in Occidente, attenzione, il pensiero indiano, quindi i testi, anche la stessa scrittura, il sanscrito, insomma, viene dall'India, parliamo 4 o 6 mila anni fa, per cui, cos'è che stavo riprendendo importante? Orfeo dice, allora Orfeo dice, perché questo, altrimenti insomma le solite cose delle mitologie, così racconta le storielle, i fumetti, i videogame, eccetera, eccetera. Adesso con i videogame ci sta molto, viene molto nutrito invece di questo immaginario. Però Orfeo dice, sapete, Orfeo appunto, grande suonatore di arpa umano, che è l'unico che viene ascoltato dagli dei, perché in realtà gli dei nella teoria armonica greca, appunto, nella musica chiamata la musica delle sfere, quella che noi, cioè la musica con la M maiuscola, perché la musica significa armonia, è armonia. L'armonia può essere percepita solo dagli dei, cioè sono gli dei che ascoltano musica. Noi umani non abbiamo le orecchie per ascoltare la musica, perché la musica è generata dal movimento degli astri. Gli astri, i pianeti, gli astri, eccetera, eccetera, nella loro rotazione, cosa che effettivamente c'è, perché l'abbiamo adesso gli algoritmi è stata ascoltata, insomma, le traiettorie degli astri sono stati, diciamo, tra virgolette, musicati, ma sta di fatto che questi astri generano dei suoni, generano una musica che solo gli dei possono ascoltare. E quindi c'è una relazione armonica perfetta fra le parti. L'uomo che però c'è sempre sto benedetto coso di Prometeo, che comunque appunto è sempre, poi soprattutto ste donne, sempre col peccato, la mela, eccetera, eccetera, sta di fatto che si vuole andare sempre oltre, ci siamo costruiti una musica in bassa frequenza, cioè la musica che ascoltiamo noi è la proiezione umbratile, è come l'ombra della musica degli dei, che è legata a questo desiderio che noi abbiamo. E infatti c'è una relazione precisa, per esempio, nel nostro sistema. Questo è il motivo per cui le note sono 7. Voi sapete perché le note sono 7? Le note sono 7 come i giorni della settimana. E perché i giorni della settimana sono 7? I pianeti. Perché c'è la relazione con i pianeti, quindi il lunedì è il giorno e gli astri della Luna. Martedì Marte, Mercurio, Giove, venerdì Venere. Che significa Venere in veneziano? Come? È l'unica lingua che chiama il venerdì col nome della dea, perché la radice di Venezia è Venere. Venezia è la Venere che... Botticelli, la nascita di Venere dall'acqua, attenzione, è Venezia, è il mito di Venezia. Venezia non è una città. Infatti se vede la posizione del palazzo ducale, per questo è fatto di mattoni rosso veronese e bianco, perché quel rosso col bianco crea un riflesso che se vi capita adesso tra fine aprile e maggio qualche volta alle 5:30 alle 6 della mattina, io ci abitavo lì al Ponte dei Greci dietro, qualche volta mi è successo, e andate lì e voi vedete il palazzo ducale che brilla, hanno imprigionato la luce, Tiziano viene da lì, cioè che ha messo insieme mattoni bianchi e rossi, creano un riflesso perché è naturalmente il mito della nascita del sole,
ok? Attraverso la città, e quindi noi l'abbiamo identificata con Venere, che è la bellezza, che nasce dalle acque. Infatti nella Botticelli cosa vediamo? Sta Venere, dove la vediamo? Nell'acqua, ma dove sta? Sta in una, qualcuno dice una cozza, o una conchiglia. Precisamente cosa potrebbe essere? Cosa sarebbe? Venezia. Sì, Venezia, Il palazzo. Palazzo Ducale, no, la conchiglia, nascita di Venere, cosa c'è in quel di che tra l'altro tutto sul verde, è tutto, quello è un quadro monocromatico, c'ha tutti i verdi possibili, dal verde perla, grigio, è una cosa infinita, è un capolavoro, molto più della primavera, In realtà, attenzione, il mito della bellezza, quella è una perla, che nasce da che cosa? Non è una cozza. Dalla? Sporcizia. Beh sì, con Jung si potrebbe fare questo, perché no? Ma da una madre perla. La perla nasce dalla madre perla, mica una cozza qualsiasi. La madre perla, questo è il mito della grande madre. È il ciclo delle acque. E la perla sapete che cos'è? Jung, cos'è la perla? È l'anima. Per questo doniamo le perle. La perla è il gioiello più prezioso che si può donare alla bellezza. Che non è una cosa così estetica, basta fare il bel disegno. Capite? La perla è il canto della perla, un canto egizio. Cioè devi ritrovare la perla che in te, perché ha a che fare col sé, non con l'io. Cioè il sé è il nucleo, la perla che sta nella cozza, nella madre perla. La madre perla, capite? Quindi Venezia è la nascita di Venere, ed è questa l'unica lingua al mondo che continua a chiamare imperterrito il nome della dea. Venere, dove sei? Venere, come Nono faceva, Mosca, dove sei? Venere, dove sei? E la bellezza è l'anima, che sarebbe il lapis, la pietra. Per questo regaliamo le pietre preziose, le gemme, ma soprattutto la perla. La perla perché è vivente, sapete, non so se sapete che le perle vere vive bisogna tenerle nel riso e devono essere indossate perché sennò muoiono. La perla bisogna di essere indossata, messa sulla pelle proprio, perché si deve nutrire. Altrimenti va tenuta nel riso, va conservata nel riso. Perdiamo tutte queste robe, sulle perle artificiali. No? La perla fondamentale, perché è l'anima, è il sé. Cioè ciò che sta dentro l'io, un frutto, è fatto dalla buccia, dalla polpa, che noi mangiamo. Ma cosa c'è? C'è il nocciolo. E dentro il nocciolo cosa c'è? Quello è il grembo. C'è il seme, cioè ci sono quei 2,5 milioni di anni di cui abbiamo parlato per noi, capite? Quindi quello che noi chiamiamo il rito della fertilità, il mito della grande madre. Questa è l'altra grande cancellazione che noi stiamo occultando, spostando il futuro davanti a noi. Allora, tutto questo, vabbè, questo adesso su questo potremmo andare, però è un po' come svelare dentro intanto le parole, quindi Venezia, radice di Venere, ogni mattina aspetta che il sole la faccia sorgere, che sorga dalle acque, quasi potrebbe vedere tutto il flauto magico di Mozart, è costruito tutto su questo, tra il sole e la luna. Quindi sono l'astro nascente, appunto che è la luna, questo incontro tra sole e luna, tra oro e argento, tra luce e ombra, e quindi che ci appartiene molto come condizione umana. Però questo fa di Venezia, capite, non adesso, ma questo fa il motivo perché Giordano Bruno viene a Venezia, perché a Venezia nasce la polifonia, perché Tintoretto di Venezia fa una prospettiva multifocale rispetto alla prospettiva fiorentina e umbra del centro Italia. C'è un problema che è legato alla verità, la chiesa veneziana che è una chiesa sempre laterale, come Nono guardava i quadri di Taverso, infatti è l'unica chiesa che ha dato 3 papi,
è stato sempre la spina del fianco la Chiesa romana, perché viene da Aquileia, c'è Bisanzio, c'è il rapporto con l'Oriente, cioè una- un senso di pieno che a questo punto, capite, è legato a qualsiasi pietra su cui mettiamo i piedi. E allora, io quando Viviana mi ha parlato di questa cosa, ho detto benissimo, prendo io, ogni tanto ci facciamo tra virgolette, chiamiamolo delle passeggiate, dei camminamenti, facciamo delle lezioni all'aperto proprio per scoprire, perché la mia prima domanda quando inizio il corso, qual è? Come mai da queste parti? La domanda sul tempo e sullo spazio è legata innanzitutto a questo fatto di stare perché siamo qui. Come mai siamo in questa singolarità spazio-temporale? Ciao Silvia! Come mai siamo in questo spazio, in questa singolarità spazio-temporale? Come mai da queste parti? Io lo chiedo tutte le mattine, con lei, una carissima collega Silvia, bravissima cantante, Silvia, come mai da queste parti? Non lo so, non sapevo dove andare. Cioè, come mai sono qua con dei ragazzi? Capite quel discorso di vedova? Io credo solo al fatto Quindi vuol dire che ci sono degli incroci spazio-temporali di cui siamo pieni, continui. Allora vuol dire che bisogna alzare un po' le antenne, stare un po' più attenti, perché naturalmente bisogna uscire da questa entropia di segnali, questo stordimento che non è solo di immagini, di suoni. La musica è morta in realtà, cioè se noi sentiamo il mondo attorno a noi, sentiamo tutto il rumore, tutta una cosa. Le immagini, la fotografia, mica esiste più la fotografia. Mica esiste più la fotografia. Esiste la fotografia secondo voi? Solo perché quelli sono scatti, non guardiamo più le fotografie. Chi è che guarda le fotografie che ha fatto 2 anni fa, 3 anni fa? Perché ne facciamo così tante? Questi sono scatti, non è fotografia quella, Come la musica non è quella soltanto perché sentiamo la canzone di Sanremo, bellissima tra l'altro, cioè, ci dobbiamo nutrire, ma capite che siamo in una condizione, in uno stordimento in cui molto probabilmente questo Covid ha una sua precisa funzione, perché se entro in questo, attenzione, vuol dire perché tutti i meccanismi hanno sempre teoria delle catastrofi di René Tommy. C'è un punto, una cuspide, c'è un punto di rottura, ma il punto di rottura non è quando una cosa si rompe, è già iscritto quando quella cosa nasce. Cioè, come un essere umano, l'unica cosa che si sa è che prima o poi dobbiamo morire. Quando questo succede, può essere più o meno, biologicamente, la storia, l'eredità, eccetera, tutto quello più o meno può succedere, uno statisticamente si sa che più o meno, eccetera. Ma l'unica cosa sicura però è che ci deve essere un punto di rottura. I sistemi funzionano allo stesso modo, se noi abbiamo a modello la natura. Cioè ogni foglia che sta su un albero, prima o poi deve cadere, perché intanto deve fare spazio alle foglie nuove, se no la pianta muore. Quindi abbiamo una precisa funzione. Ma questo è in tutte le cose. Quindi c'è un punto di rottura. Probabilmente il Covid è questo che rappresenta. Allora il Covid sicuramente, essendo tra l'altro un virus, è un essere intelligente, è così intelligente perché si trasforma continuamente, e probabilmente ha una funzione molto semplice, cioè che viene qua perché ci deve insegnare qualcosa, non è che noi dobbiamo imparare, e infatti più impariamo, più apprendiamo e più riusciamo in qualche modo a... perché questa è la funzione dell'uomo. Siccome abbiamo smesso di pensare almeno da 20 anni, nei nostri sistemi, tutto va in automatico, no? E vediamo fin dove va, fino al punto di rottura. Quindi sapevamo tutti che qualcosa doveva accadere, l'inconscio ce lo diceva, sarà qualcuno che si occuperà di cosa sognavamo 3 anni fa, 4 anni fa, i sogni frequenti, eccetera. Bene o male tutti quanti sognavamo che qualcosa stava vibrando sotto, che stava succedendo qualcosa, quindi da questo premonitore, però per dire che se noi guardiamo la realtà e ne facciamo esperienza, quindi la conosciamo per esperienza, ne facciamo scienza, la conosciamo in quanto esperienza, probabilmente allora quella realtà, uno, ci insegna qualcosa, ma soprattutto ci insegna qualcosa di nuovo che arriva anche da altre direzioni. Ok, allora, quindi a questo punto questa diventa una via dei canti presa dal discorso degli aborigeni di Bruce Chatwin, sapete questo testo importante sugli aborigeni, eccetera, eccetera, sulla cultura aborigena, laddove gli aborigeni non chiamano per nome un luogo, ma lo cantano. E quando Chatwin è stato
come dire, assunto dalla compagnia ferroviaria australiana, perché lui era un fotografo, un etnologo, era uno insomma che non si faceva i fatti suoi, insomma, ecco, andava in giro, l'avevano assunto per capire come mai su alcune tratte ferroviarie c'erano sempre questi boicottaggi da parte delle comunità aborigene, mettevano le pietre sulle rotaie, eccetera, eccetera, quindi, perché avevano toccato dei luoghi che erano sacri per la cultura aborigene, che erano i canti, cioè i luoghi non si chiamano con un nome, ma si cantano. Io provo a immaginare che questa sia una via dei canti, non solo perché è una grande striscia di terra, ma questa è la via dei canti perché qui ci sono stati dei caminantes, dei cantori straordinari. E siccome, l'ultima cosa, l'ultimo anello, siccome, attenzione, questo fatto di avere la massa cerebrale e di elaborare, la realtà che ha tante dimensioni, allora passiamo nella fisica quantistica adesso. In fisica quantistica ci sono da 11 a 26 dimensioni. Una può essere il riflesso dell'altra e tutte queste dimensioni però non stanno una a fianco all'altra, hanno tutte quante una sopra l'altra. Noi stiamo contemporaneamente in tutte queste, come un sintonizzatore della radio, cambio canale e io sento canali diversi. Questa è un po', la storia è questa, da 1 a 26. In questo quello che viaggia è l'informazione, che non è l'informazione che passa ai giornali, non è l'informazione solo del segnale elettrico, ma l'informazione, quando è elaborata, resta in un luogo. Quindi quantisticamente, Nono che ha pensato i Caminantes, le sue ultime composizioni qui sopra, e anche tutta la musica che ha pensato qua Nono camminando qua, ma non camminando per andare da vedova, perché non è che camminava così, anche se l'ultima volta io l'ho visto seduto là sui gradini e abitava lì, come sapete, adesso ci andremo. L'informazione è sempre qua. E qui viene il fatto di ascoltare ciò che non si sente, di guardare ciò che non si vede. Noi col pensiero possiamo effettivamente ascoltare proprio la musica di Nono stando in questi luoghi. Possiamo vedere i quadri di vedova camminando qua, perché è qui che sono stati fatti, capito? Cioè l'informazione è stata catturata qui ed è rimasta qui. Quindi non è così assurdo che uno dice, uno torna in un luogo e può ascoltare tutto ciò che è stato detto prima. Questo nostro incontro, qualcuno se viene fra anni, secoli, viene qua, la può riascoltare. Probabilmente avremo delle orecchie che potranno riascoltare, non solo degli apparecchi. Avremo noi stessi, cioè, ma noi ce l'abbiamo già con quel discorso di mettere il tempo alle spalle, di aprire l'orecchio, aprire l'occhio. Quindi noi possiamo, tra virgolette, non catturare, ma comprendere la realtà, prendere insieme, come dire, ampliando enormemente il nostro sistema di percezione, che va su tanti piani, e non solo di segnale che si sente, ma soprattutto di ciò che non si sente, ma si ascolta. Quindi sentire, ascoltare, vedere, guardare, toccare, palpare, cioè tutti i sensi hanno doppia funzione, fino al punto che poi Steiner parla di 12 sensi, quindi questi sono i 5 sensi. Leonardo diceva, qual è il sesto senso? Tutti i sensi che lavorano insieme, mentre noi tendiamo a separarli, perché questo fa il pensiero meccanico, separa anziché unire, non rende sistemico, quindi il modello sistemico della realtà, e la natura è il modello sistemico della realtà. Fritjof Capra, su questo vi prendete Vita e Natura, e Fritjof Capra è un capolavoro, cioè una Bibbia per i prossimi 50 anni, quindi dove queste relazioni vengono portate su vari piani e si parla di, quindi quando si parla di sostenibilità, di mondi, adesso, di soldi, recovery fund, cioè capite che se tutto questo sta, è tutta roba, è tutta acqua che passa, è tutta materia che si perde, e se continuiamo a separare le cose, perché abbiamo bisogno di controllarle meglio, noi svilupperemo anche dello specialismo, però perdiamo l'insieme. Per la musica questo è vitale, capite? Perché se io comincio a pensare l'orchestra come un insieme di tanti strumenti, è come se io pensassi una macchina fatta dai freni, dal motore, separatamente. Io ho la macchina, cioè tutti questi devono lavorare insieme, tutti gli strumenti in orchestra devono lavorare insieme per fare un unico strumento. E devo essere capace che toccando anche quel triangolino che magari fa solo un suono,
Io so che quel triangolino fa muovere il tutto, se lo tolgo mi cade tutto. Questo è il modello sistemico. Quindi la musica lo è per eccellenza, perché la natura per eccellenza è un modello sistemico, che richiede solo di essere guardata, non vista, ascoltata, non sentita, perché in realtà la dobbiamo ricreare continuamente noi con questo terzo cervello, in cui c'è anche il discorso dell'immaginazione, cioè la parte elastica. Ci siamo irrigiditi troppo, il meccanico tende appunto a creare strutture rigide, perché ha bisogno, il modello è quello dell'orologio, togli un ingranaggio e il meccanismo funziona, no? C'è quel film bellissimo di Tornatore, cos'è? La migliore offerta, sugli orologi, l'orologio di Praga, straordinario, un capolavoro, come tutte le cose di Tornatore. E, nel sistema modello meccanico tu togli un ingranaggio e tutto torna a funzionare. Nel modello invece della natura, che è il modello organico, Leonardo, tutto è un organismo. Quindi se io modifico un ingranaggio anche all'orologio, io devo essere consapevole che l'orologio non è più quello di prima, pure l'orologio è un sistema meccanico, perché certo, quell'ingranaggio è nuovo, ma tutto il resto viaggia, e allora ci deve essere un continuo adattamento del sistema. Quindi io modifico anche un piccolo elemento, ma questo piccolo elemento deve in qualche modo riaccorda, modifico l'accordatura a uno strumento, tutta l'orchestra si riaccorda. L'accordatura, l'intervallo, fondamentale. Allora, noi potremmo andare avanti qua fino ad imbrunire, naturalmente, però non è il caso, perché bisogna che ci mettiamo in cammino, o no? Cioè, la posizione stanziale va bene fino a un certo punto. Allora, adesso, la prima faremo delle stazioni, ok? L'ideale, come vi ho detto, immaginate che camminiamo all'indietro adesso, cioè noi adesso, dopo che sappiamo sta roba qua, cambiamo il nostro modo di... però col pensiero camminiamo all'indietro e ci portiamo al primo luogo, ok? Primo punto. Qui abbiamo fatto la lezione perché giustamente eravamo alla biblioteca, c'erano i libri, dovevamo fare la lezione, o no? Ecco, stavo pensando proprio nel tram. Ragazzi, questo è il motivo per cui la cultura deve passare per forza attraverso i libri. Il futuro, guardate, è finita sta storia qua, cioè sto mondo vecchio che è tutto nel web, eccetera. Serve solo a potenziare. Però siccome noi pensiamo ancora con una mentalità rivoluzionaria, rivoluzione però, attenzione, non significa cambiamento, significa che tu cambi al momento, ma poi la rivoluzione vuol dire la rotazione che torni su te stesso. La vera rivoluzione è l'emancipazione dei sistemi, non il cambiamento dei sistemi. Cioè bisogna fare in modo di non perdere mai nulla. Allora pensavo ai libri. Quantisticamente, se allora non ho pensato le cose stanno ancora qua, vedo, ho pensato le cose, Broschi ha fatto la poesia che stava qua sempre mezzo ubriaco, eccetera, qua. Se allora è così vuol dire che se io ho un libro con me, anche senza leggerlo, l'informazione passa. Voi dovete dormire assieme ai libri, dovete ritornare, non per leggerli, ma per ascoltarli, cioè per farli parlare. La conferma viene, e questa è una cosa incredibile un po' di anni fa, Carlo Ventura, dovete sapere, un microbiologo straordinario, qui si parla pochissimo, tra l'altro era molto, molto vicino a Montagnino, ha lavorato molto assieme. Carlo Ventura, un microbiologo straordinario, perché lui lavora con le cellule staminali. Io carissimo amico, ci conosciamo, dovevamo fare le cose insieme. E quando sono stato a Bologna, lui è stato a Filadelfia, cioè è stato molto negli Stati Uniti, poi adesso insegno microbiologia a Bologna. Lui lavora con le staminali, sapete con cosa? Col suono. Accorda le cellule. Sapete, le cellule staminali, cellule le più antiche, arcaiche, che sono le cellule cardiache, perché noi nasciamo dal cuore, Le prime cellule sono le cellule cardiache, che hanno 2,5 milioni di anni. Allora lui prende le cellule staminali lavorano in questo modo. Quando sono state riprogrammate, vengono messe poi con le cellule malate vicine a 30 centimetri. C'è niente, La frequenza delle cellule, per cui lavora sull'accordatura delle cellule, col suono, con la frequenza della Terra di 8,73. Le cellule, stando vicino, si parlano fra di loro. E adesso mi veniva in mente la stessa cosa con i libri.
Se noi stiamo con i libri, perché è il mondo da cui veniamo, tra l'altro, che non è solo carta stampata, questo è il problema, è l'informazione che è dentro. L'informazione digitale è un'informazione di altro tipo, ha una frequenza diversa. Quindi io il consiglio che vi posso dare è quello di ritornare nelle biblioteche, di avere i libri con voi, attorno a voi, senza leggerli, senza leggerli. La cosa più interessante è di avere dei libri ancora da leggere. Massimo Cacciari a casa sua, sapete, c'ha una biblioteca enorme qua a casa sua, perché la uso come una biblioteca. Allora c'è l'angolo dei poeti, dice sì, loro ogni tanto parlano fra di loro, cioè è così, è vero. Ma capite che se noi abbiamo un quadro, noi non stiamo guardando il quadro ci guarda, ma è l'informazione che è dentro, di cui noi non siamo, forse non siamo neanche destinati ad essere consapevoli adesso. Ecco perché la domanda come mai da queste parti, capite? Se qui ci ha portato l'informazione, vuol dire, sempre pensato, che io sto dicendo queste cose perché in qualcuno di voi queste cose avranno una funzione, chissà quale. Ma questo vale per tutti, capite? Cioè è il continuo scambio umano. Gli umani fanno questo attraverso degli strumenti. Allora adesso quello probabilmente che dobbiamo un po' cercare di riprendere, ritessere i fili, la tela va ritessuta con questo tipo di memoria, non con nuove teorie. È già stato tutto scritto, è un eterno presente, è stato tutto scritto. Il problema è imparare a leggere, non imparare a scrivere. Ecco perché abbiamo cioè, più scrittori che più lettori. Quindi è quello che si legge, molto più di quello che si vede, è l'informazione. La parola informazione è fondamentale, che è tutto ciò che muove, per esempio una nave che entra in un porto in mezzo alle nebbie, eppure attracca perfettamente, non come quella che si era imbarcata qua, ma attracca perfettamente nel suo punto, perché c'è un'informazione che la guida, in questo caso di carattere tecnologico, un segnale, un radar, eccetera, eccetera. Ma guardate che noi funzioniamo allo stesso modo, ok? Allora adesso andiamo in un punto di informazione incredibile, perché questo è tutto un luogo, questo è un grande libro in realtà, questo è un libro proprio, Le vie dei canti Cettuino è questo qua, come il paesaggio australiano era una partitura per gli aborigeni, per noi questa è una partitura, adesso da musicisti noi suoniamo questa partitura e quindi la suoniamo sia muovendoci, ma soprattutto anche ascoltandola, quindi è un paesaggio sonoro tutto questo aspetto, perché sviluppiamo di più i nostri sensi, andando in alcuni punti ben precisi. Ok, uno è qua. Allora, vediamo un po', voi seguite me, qui abbiamo già, vabbè, già qua bisognerebbe fare tutta una lezione tra la rampa e il ponte. Ecco, questa per esempio è un'invenzione di Le Corbusier, la rampa, cioè il muoversi non a scatti in uno spazio da un piano all'altro. Allora, qui possiamo andare invece 1, 2, 3, 4 e 5. Contate i gradini, 3, 5, 6, 7. Quanti gradini erano? No, allora sono 2 piani. Quella è una quinta. È un intervallo di quinta quello là, questo è un intervallo di ottava, Qui c'è da un do e un do, da un do a un do, e lì c'è un do a un sol.
Quindi noi ci muoviamo per lo spazio a secondo degli intervalli, L'architettura è costruita su intervalli, anche i ponti, quindi cominciare a contare i gradini è già un ottimo esercizio, cioè come suonare le scale per un musicista, Allora, naturalmente c'è chi è che viene qua per bere cioè, veniamo qua per bere lo spritz, però c'è chi è anche venuto qua per fare altro. Allora io vi ho preparato, abbiamo queste, come tutte le lezioni ci sono gli appunti, giusto? Beh, distribuite voi, dai. Io ne ho preparati, quanti si ha? Ho detto una ventina? Comunque sì, sono un po' di più, vedete un po', se... E lasciate un corridoio magari. Bastano? Ok, allora, cioè appunto in un luogo si prende, ci si posiziona, ok? Nel presente. Adesso posizionarsi nel presente, ecco qui torniamo al discorso della fotografia. Poi se questa fosse stata fatta, questo è Roberto Masotti, questo è John Cage, Vedete questa foto di John Cage fatta in questa... Prendiamo la posizione giusta, cioè siamo nello stesso luogo in cui c'è l'informazione, quindi noi adesso possiamo diventare John Cage grazie a una fotografia, posizionandosi nello stesso luogo. Questa è Venezia, anche perché questo era il 1982 alla Biennale. Allora lui probabilmente, perché noi da questa foto possiamo vedere sia la posizione di Cage che del fotografo naturalmente, che vedete che si vede un po' il ponte delle Scoasse. No, ma ci dobbiamo mettere la posizione di Cage, cioè guardate la posizione, beh basta che lasciamo un corridoio, sapete a Venezia come funziona, non è che diventiamo tutti John Cage, giusto? Sì o no? Lo spazio-tempo sì, cioè stare già nella stessa postura, nella stessa posizione di John Cage vuol dire già in qualche modo averne conquistato, tra virgolette, perlomeno, cioè io ho fatto un'operazione, come dire, strategica, perché io naturalmente ho costruito la cosa in maniera tale che noi ci trovassimo per forza in questo punto, però capite questo che cosa significa questo squero del 300, patrimonio UNESCO, Allora certo, lo spritz, Venezia, le cartoline, ecco, adesso cosa avremmo fatto? John Cage si sarebbe fatto un selfie secondo voi? Però guardate, poi abbiamo anche Ezra Pound, grande, che abita le Zattere. Ezra Pound, sapete, altro grande poeta immaginista, italiano, americano, è stato in un ospedale psichiatrico, vabbè, tutta la sua storia, poi politica, chi è che si è preso il nome per fare tutti sti grandi, vabbè, gran casino, però il problema è che le persone vanno, l'informazione resta, ok? Poi il problema sempre degli umani, appunto, Cristo viene, poi se ci crede, Maometto arriva, però sta di fatto che le cose, le informazioni ci sono, ok? E quindi ognuno poi le rielabora, però sta di fatto che, questa è una foto che ho trovato recentemente, bellissima, nella stessa posizione perché è nella posizione di là, quindi, cioè, capire un po' come mai da queste parti, cominciare a stare nei luoghi, significa cominciare ad avere già una centratura, che nella musica potremmo dire un'accordatura, cioè se gli strumenti non sono accordati, tu puoi avere pure uno Stradivari, è un disastro. E noi siamo degli strumenti, se abbiamo questi
questi captamenti, ecco. Wagner, altro personaggio su cui altro Caminantes eccetera, cioè Palazzo a fianco a Ca' Foscari, alle 3 di notte sente un canto del genere del condoliere, capite, e fa Tristano e Isotta, l'avvento di Tristano. Oh, però c'è l'informazione, ok? John Cage, sapete, ossessionato dal silenzio. John Cage è stato quello che ha fatto il primo pezzo sul silenzio. Cioè dopo John Cage il silenzio non era più una pausa tra un suono e l'altro, ma è il suono da cui arrivano, era quel silenzio della musica delle sfere, perché in realtà l'uomo non può ascoltare l'armonia, la musica delle sfere. Quindi vuol dire che per l'uomo che cos'è la musica delle sfere? È il silenzio. Cioè ascoltare il silenzio significa ascoltare tutto ciò che noi non possiamo udire. Questo sì che ci rende dei, metterci nella condizione degli dei. Sapere di non poterlo fare, però ascoltarlo. E infatti i silenzi non sono tutti uguali, anche nei luoghi. A Venezia, che era quello che faceva Nono, trovi una porta aperta nella chiesa, vai ai Carmini, entra nei Carmini, non c'è nessuno. Spesso c'è anche l'organista che prova. No, entrate, ascoltate il silenzio di questi luoghi e sentite che è un silenzio diverso uno dagli altri. Cage ci ha insegnato questo col suo pezzo silenzioso, 4 minuti e 33. Ma l'ossessione, cioè perché lui ci è arrivato al pezzo silenzioso dopo 20 anni, la camera anecoica, tutto, però tutto questo lo possiamo raccontare come una grande storia, ma in realtà è che ci sono esperienze nell'esperienza umana, l'esperienza artistica è questo, che quando si avvicina a qualcosa, tocca, arrivicina un'informazione, dopo non si può più tornare indietro. Cioè dopo che Cage ha fatto un pezzo sul silenzio, il silenzio non è più lo stesso. Dopo che io ho immaginato che il tempo mi sia il futuro è alle mie spalle, io non posso più guardare il mondo allo stesso modo, perché cambia prospettiva. L'esperienza artistica, che non è un'esperienza di esaltazione dell'io, ma è un viaggio nel sé, nella musica poi riguarda il sé più in profondità, perché pensate, la musica è sempre tutto uguale, che non accade mai niente nella musica, però quando accade qualcosa è una rivoluzione da cui, cioè un cambio, un'emancipazione da cui non si può più tornare indietro. In questo caso del silenzio, ma pensate pure al rumore, per esempio. Cioè non possiamo, quando il rumore è cominciato a essere pensato e immaginato come musica, e quindi noi lo rendiamo una categoria estetica, creiamo il linguaggio, Varese, gli intonarumori, russo, eccetera, eccetera, tutto quello che vogliamo, ma sta di fatto che però la realtà, capite, entra in un altro strato, che noi ne siamo consapevoli o meno, perché questa è la storia. Cioè non siamo così determinanti, Basta che solo uno fa un viaggio del genere, dopodiché il rapporto con la realtà cambia. Forse è cambiato il silenzio stesso, perché probabilmente non siamo noi ad ascoltare il silenzio, ma il silenzio che ci ascolta. O non siamo noi ad ascoltare i suoni o a fare i suoni, ma sono i suoni che ci fanno. Siamo sicuri che è un pittore lui che dipinge il quadro o il quadro che lo sta dipingendo? Questo scambio della realtà dentro, fuori, interno, esterno, quindi spirituale dell'arte di Carlucci è costruito tutto su questo. Cioè, intanto questo dialogo fra le due parti, fra l'interno e l'esterno, è già l'attivazione della terza modalità, del terzo cervello di cui parlavamo. Questo, se volete, nell'ambito dell'iconologia è la Trinità. Nelle icone il bambino non è il frutto dell'uno e del due, cioè l'uno e il due messi insieme, perché il tre è sempre generato dal due, cioè dal dialogo tra le due parti. Adesso quello che io sto dicendo, il mio logos, col vostro ascolto, voi siete l'altra parte, non è che quello che io dico voi lo assorbite, eccetera. In realtà il vostro silenzio, il vostro ascolto parla perché noi stiamo creando una terza realtà che sta qua in mezzo. Questa è l'informazione. Cioè le mie parole hanno senso grazie all'ascolto. Come la musica ha senso non solo perché tu suoni quei suoni, ma è grazie a come viene ascoltata. È così un dipinto, che magari è considerato uno sgorbio all'inizio del Vedo, sapete le storie che ci stanno eccetera, e poi a un certo punto vai al Quirinale e ti vedi 2 lavori di Vedova messi in una sala con 2 specchi, diventano 4, una roba
incredibile. Cioè ti rivela una realtà, uno strato della realtà che era sempre quell'informazione dentro, ma non c'era ascolto, non c'era sguardo che la vedesse. Ecco perché non è detto che una cosa, perché non è ascoltata adesso, ora, non sarà ascoltata. L'informazione c'è sempre. Quindi il discorso dell'informazione è che quello che noi stiamo elaborando qua, attenzione, resta qui. E probabilmente io non ho dato altro voce attraverso questa fotografia, io ho dato voce a un'informazione che Cage aveva lasciato già in questo punto, perché sta sempre qua. Possono sembrare esperienze molto immaginarie, ma sono invece immaginative. Cioè agiscono con l'immaginazione nel senso che mettono in moto l'immagine. Io questo non l'ho visto. Perché io sono Che se volete questo per esempio è il cinema. Il cinema è questo, la settima arte, questo significa. Cioè non lavorare solo che tu riproduci la realtà, così come la fotografia, capite? Questo è molto più dello scatto, per questo ho detto non esiste più la fotografia se è solo il suo scatto, se non c'è nessuno a guardarla. Perché questa foto ha la funzione, probabilmente Masotti l'ha fatta non perché stasse in un libro, ma perché noi dopo 30 anni, questo è dell'82, noi venissimo a cogliere queste informazioni, quindi la fotografia è qualcosa di straordinario perché coglie quel frammento di tempo, cioè, ma non l'immagine, coglie l'informazione, la parola informazione. Nella realtà quantistica il concetto chiave è l'informazione, cioè la matrice che sta dentro. Ok? E qui chi ci possiamo spostare? Buongiorno. Buongiorno. E voi siete dei resti? Cosa siete? La memoria. Li abbiamo lasciato davanti, dietro, non ci capiamo più niente. Le televisioni qua che Vabbè, qui cosa abbiamo? Una tromba o un sax? Cos'è? Tromba. Tromba? Ah, ecco. Si bemolle, cos'è? Si bemolle. Quindi voi siete alcuni conservatoriali qua. conserviamo qualcosa. Dai. Allora conserviamo qualcosa, adesso ve la passano loro l'informazione perché noi ne abbiamo già. Eccola qua un'altra informazione, vedete? Buongiorno, guarda che bella, sembra Lisa che sta. Guarda, si lascia guardare. Allora, questa è una, sì. Tromba, poi c'è qualcun altro? C'è qualche altro musicista o no? O Sì, musico, sì. qualche altro musico? No, ma in realtà non No, sono ma un qui? trombettista, io No, non sei un diletto. trombottista. Diletto. Ma sei tu che porti la tromba o è la tromba che ti porta? È la tromba. che È la mi tromba. Allora, a proposito di, avevamo detto che questo quindi è un intervallo di una scala di ottava. Prego. No, adesso andiamo a trovare nono e poi torniamo indietro. Adesso la facciamo modalità ascendente, contare i gradini, I musicisti contano i gradini, sì. Siamo al Fa. E poi abbiamo la quinta. Poi là, ciao carissimo. Poi abbiamo la quinta. I ponti a Venezia, l'architettura è costruita per intervalli. E quindi bisogna cominciare a misurare con i piedi, contare, così poi potremo contare gli archi, misurare gli archi. Cioè dargli una misura. Sono sempre numeri aulici comunque, no, della successione. Sì. 8 e 5. Sì. C'hai sempre l'intervallo di ottava, di quinta e di quarta, che è l'armonia naturale. Allora noi abbiamo fatto prima una postazione qua e adesso avete preso questo? Ah sì, distribuiamo i pani qua. Voi siete? Accademia? Cosa siete voi? Sì, nel senso cioè. Allora, accademia vuol dire? Sì, accademia vuol dire figli di accademia, cioè allievi di accademia. Voi sapete chi era Accademo? Accademo era un allievo di Platone benestante che aveva una casa più grande e quindi quando l'Accademia Platonica nasce perché Accademo aveva la casa
se no Platone, cioè figurati, era squattrinato pure lui come sempre, insomma. Allora nella casa di Accademo, come il liceo è la casa di Liceo, allievo di Aristotele. Capite? Noi usiamo, cioè buono a conoscersi, non a sapere, tutti sanno, pochi conoscono. Tra sapere e conoscenza, non l'abbiamo detto prima questo, cioè conoscenza, ciò di cui facciamo esperienza. Manca ancora? Siete presi tutti? Allora, qui stiamo cercando di ridare vita alla fotografia, giusto? Perché ho detto che la fotografia è morta, giusto? Perché noi non facciamo più fotografia, facciamo solo scatti. E nessuno più, perché la fotografia è fatta dallo sguardo, come la pittura è fatta dal guardarla. Se no... Allora, adesso andiamo a casa di Gigi. Attenzione, per quel discorso degli antichi greci e del tempo, cioè noi stamattina abbiamo fatto un'operazione, abbiamo spostato il tempo, cioè noi adesso siamo in un'altra, abbiamo messo il futuro alle nostre spalle e il presente davanti a noi, quindi il presente e il passato davanti a noi, un eterno presente, eccetera, eccetera. Però questo lo trovate perché quello che chiamiamo la cultura greca, che però voi dobbiamo fare intanto, ecco, questa è una cosa che dobbiamo fare come spostamento. Quando parliamo della Grecia dobbiamo parlare dell'India, testi vedici, quindi facciamo almeno un salto, cultura mesopotamica, ma ancora prima, quindi la cultura vedica, cioè i primi testi scritti, cioè che vanno da 4, 6, 7 mila anni fa. In realtà il tempo aveva una identificazione, per noi il tempo oggi, cioè qual è la divinità del tempo che conosciamo? L'orologio? Sì, e cioè? Cronometro, Cronos, cioè figli di Cronos. In realtà quella è una modalità del tempo, una divinità del tempo, ed è il tempo quantitativo, perché io con l'orologio misuro il tempo, cioè il tempo meccanico. I secondi sono tutti uguali, il tempo della geometria, 360 gradi, il cerchio, quindi gli orologi sono tondi perché appunto l'organizzazione del tempo, la settimana, il sole, eccetera, eccetera. Questo è Cronos, però dovete sapere che gli antichi greci avevano una divinità importantissima, che appunto è una divinità indiana, che è Aion, il tempo ionico, eterno, che è l'eterno, quindi che è il tempo circolare, e sarebbe un tempo ciclico. Jung lavora molto su questo, l'Uroboros di Jung, sapete, no? Il serpente che si muove la coda, eccetera. La circolarità è data proprio da questo tempo ionico, il dio Aion, che poi sarebbe il cane con le 3 teste, che Harry Potter mette sulla botola nella pietra filosofale, ma che Dante aveva messo come Cerbero la porta degli inferi, eccetera, eccetera. Perché 3 teste? Perché il passato, il presente e il futuro. Ok? Quindi noi abbiamo un tempo cronometrico, Cronos, figli di Cronos, perché siamo mangiati da Cronos, che sarebbe Saturno, poi il sabato sarebbe Cronos, perché mangia i propri figli. E chi sono i figli di Cronos? Perché siamo mangiati dal tempo, perché il tempo è irreversibile. I secondi che sono passati, i minuti che sono passati, che voi ritardatari che siete arrivati, abbiamo già perso un po' di cellule, no, biologicamente. Quindi tempo irreversibile, non si può tornare indietro, e quindi tempo cronometrico, cronico, ok? Diverso dal tempo ionico, che è un tempo ciclico, che quindi è il tempo della natura, che è il tempo ciclico, ma è soprattutto un tempo di qualità. Allora, il tempo misurabile è il tempo quantitativo, il tempo cronometrico di Cronos. Il tempo invece qualitativo, l'esperienza del tempo, è il tempo ionico. Per cui io lo stesso frammento di tempo, solito discorso, devo andare, ho l'appuntamento col mio ragazzo, con la mia ragazza, arrivo in ritardo, l'autobus, la cosa, quei 2-3 minuti è un'eternità, perché io dal punto di vista di esperienza, cioè è qualcosa che voglio fare, no? Mentre invece quindi il tempo si comprime e si dilata, ma non è più il tempo cronico, perché quelli sono sempre secondi uguali, ok? Meccanico. È il tempo ionico, cioè l'esperienza psicologica del tempo, che non è detto, attenzione, che sia di minore, anzi è molto più importante. Per cui un secondo della nostra vita può essere più importante della vita stessa, cioè, per dire, quindi il rapporto col tempo, attenzione, aveva queste. Poi la terza coniugazione del tempo è il tempo kairotico, il kairos, che quello sì è il tempo giusto, è il tempo del taglio, è il tempo dello zero. Anche qua torniamo, Piero della Francesca,
Piero della Francesca, la famosa pala di Brera, chiamata così in maniera blasfema. Sapete la pala di Brera, quella della Madonna con l'uovo di struzzo sulla testa, la conchiglia sopra, e quindi la fertilità, ecco, la dea fertile. Ma quello non si chiama la pala di Brera, il titolo è la Sacra Conversazione. Voi pensate sì. Un'altra cosa, sta a Brera, pala di Brera, una stronzata incredibile. Quella è la sacra. E qual è questa conversazione? Una conversazione silenziosa, la conversazione di quell'uovo di struzzo, perché era una ritualità che veniva fatta nella settimana santa per le giovani donne, per le giovani madri, che Tarkovsky riprende nel suo film, Nostalgia. Andate a vedere sto capolavoro. Stamattina ho incontrato proprio Heller e abbiamo citato Tarkovsky. Andate a vedere Nostalgia di Tarkovsky, che inizia con la Madonna del Parto di Piero della Francesca, Madonna del Parto di Piero, la prima Madonna che il bambino non ce l'ha fuori ma ce l'ha dentro ancora, capite? E ce ne sono tante di Madonna del Parto, non solo quello di Piero. Nel 300 proprio la Madonna veniva rappresentata in questa maniera, ma Tarkovsky ne fa una cosa stupenda. Andatevelo a vedere, lo trovate anche su YouTube. Nostalgia, l'inizio di Nostalgia, questo poeta russo viene in Italia, il più grande omaggio che si possa fare all'Italia l'ha fatto Tarkovsky, il più grande regista di tutti i tempi, di tutti i tempi. E quindi lì c'è il Kairos, questo uovo che sta sospeso sulla testa della Madonna, che ha già il bambino, era una ritualità che veniva fatta nelle chiese, dove tutte le giovani donne si mettevano sotto l'uovo di struzzo. È un rito della fertilità. Perché la Madonna di Piero c'ha il bambino ancora dentro? Io sta cosa mi è rafforzata molto quando, in accademia, carissimo amico, ha fatto dei calchi di una Madonna del Verrocchio, che poi mi ha regalato, bellissimo, di gesso, e ho scoperto questa Madonna. Il Verrocchio, sapete, del maestro di Leonardo, quello che ha fatto a San Giovanni e Paolo, c'è la scultura di coso, del cavaliere, come si chiama? Del mercenario. E la Madonna è incinta, 1422. Cioè la Madonna è sempre incinta, anche quando ha il bambino. Capite? Questo riguarda la madre perla e Venezia che nasce dalle acque. Bello. Ma è tutto scritto, è tutto fatto, no? Perché abbiamo detto Venezia, la città di Venere, il venerdì si dice Venere, perché siamo qua, come mai da queste parti? Ok? Allora vuol dire che i greci avevano 3 rappresentazioni di divinità del tempo. Voi pensate che regressione che abbiamo avuto noi, o meglio, che riduzione che abbiamo avuto noi, meccanicamente l'abbiamo riportato solo a Cronos. Per noi il tempo di Ion. Io, se non avessi scoperto, un altro compositore grande di cui mi sono occupato, ho scritto il libro, Giacinto Scelsi, che ha scritto un pezzo su Ion 30 anni fa, 40 anni fa, 35 anni fa, sto benedetto Ion chi è? E poi era lì davanti a tutti. L'abbiamo cancellato. È così il Kairos, il tempo giusto, il tempo debito, non può essere né prima né dopo. Questo è il motivo per cui i romani non avevano lo zero, è legato al tempo, perché lo zero questo rappresenta. Lo zero, pensate, è un non numero, non è un numero, è un non numero. È un numero però che da solo non esprime una quantità, esprime solo, è un principio, ma posto a fianco di qualsiasi altro numero ne moltiplica o ne suddivide il valore nell'infinitamente piccolo, prima della virgola, e nell'infinitamente grande. E quindi è un principio, è un grembo. Per questo Federico II, Castel del Monte, dove che viene introdotto lo zero proprio da Bernardo Pisano, detto il Fibonacci, sezione aurea. E quindi arriva nella cultura del 200, contemporanea a San Francesco, cioè poi in ambito religioso, però anche lì noi leggiamo il fatto religioso come religare, legare la terra, cioè è sempre in questo doppio, questa linea. Invece il religioso sta dentro il mistico. Il mistico, il mistum, c'è tutto insieme.
cioè non si deve buttare via niente. Altrimenti la realtà o la verità diventa lineare. La linea non esiste in natura, è l'uomo, è un'astrazione dell'uomo, non esiste niente di lineare in natura. Tutto è sempre o curvo o segmentato, cioè lo posso ridurre e fare frammenti, ma è l'uomo che tira le linee. Allora Goethe per esempio usa un'immagine molto bella a proposito della sorgente dell'acqua dall'alto, no? Quando scende giù, l'acqua parte dalla sorgente e scende, chissà perché, scende sempre facendo curve, mentre l'uomo deve portare l'acqua dalla terra e tira una bella linea. Questo, e facciamo disastro. Perché fa tutte quelle curve l'acqua? Perché in natura i fiumi sono che hanno sempre ste curve? Perché fertilizzano più terra. Quella stessa acqua, attenzione, se col tempo giusto si muove, voi pensate quella curva come diventa, cioè e tutte le civiltà, tutte le culture sono nate attorno all'acqua. L'acqua è vitale, cioè il principio proprio di irrorare, di nutrire la terra. Ma la natura allora cosa fa? La natura è generosa, cioè l'acqua la fa andare lentamente così riesce a lambire più terra possibile. È l'uomo che ecco quel discorso della velocità, no? È l'uomo che è portato sempre a vedere il risultato rispetto al processo. Mentre il Caminantes non hai cammino, quella frase che trovate lì di Luigi IX su cui ha scritto i Caminantes, che è un'iscrizione che lui ha trovato su chiostro di Toledo alla metà degli anni '80, su cui ha scritto, fa 3 composizioni stupende. Caminantes non hai cammino, hai che camminare. Quindi Caminantes a Iacuccio, poi Caminantes Tarkovsky, dedicato a Tarkovsky, e poi Camminando sognando, il pezzo di 2 violini. Cioè sono le sue ultime 3 composizioni dedicate ai camminanti. Caminantes non c'è il cammino, non c'è la meta, c'è solo da andare, cioè c'è solo l'informazione. Ok? Quindi noi stiamo camminando, immaginando però per i ritardatari che camminiamo nel nostro futuro, perché stiamo camminando all'indietro. E quindi con attenzione, perché dietro stanno anche i demoni, gli dei, stanno tutti, insomma. C'è un fracco di persone che ci... che non è solo Dopo